come è questa canzone? però prima inghiotti prima inghiotti dai ok? prima di cantare hai inghiottito? ora puoi cantare vai e vabbè vabbè Poliana e gran felicità come fa? Poliana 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 ma troppo bravo poi Simi però deve mangiare apri a bocca Poliana poi Poliana e vabbè dopo ok? ciao poi ciao la musica ciao ciao ciao